Ci vorrebbe un'acqua minerale dall'equilibrio unico tra minerali e oligoelementi. Bendetto! Quando pensi ad un'acqua, pensi a San Benedetto. Ci vorrebbe un'acqua minerale. Chiami la natura perché pensa alle nuove generazioni. Bendetto! Quando pensi ad un'acqua, pensi a San Benedetto. Ci vorrebbe un'acqua minerale, pure e sicura, protetta in una bottiglietta creata apposta per i nostri piccoli. Bendetto! Quando pensi ad un'acqua, pensi a San Benedetto. Ci vorrebbe un'acqua minerale e pura, facile da portare a casa in tutti i formati che vuoi. Bendetto! Quando pensi ad un'acqua, pensi a San Benedetto. Ci vorrebbe un'acqua minerale dal sapore elegante della purezza incontaminata. Bendetto! Quando pensi ad un'acqua, pensi a San Benedetto.